Salmo 36, per il capo dei musici, di Davide, servo dell'Eterno. L'iniquità parla l'empio nell'intimo del suo cuore, non c'è timor di Dio davanti ai suoi occhi, e salulusinga, che la sua impietà non sarà scoperta né presa in odio. Le parole della sua bocca sono iniquità e frode, egli ha cessato d'essere savio e di fare il bene, egli medita iniquità sopra il suo letto, si tiene nella via che non è buona, non aborre il male, O Eterno, la tua benignità va fino al cielo e la tua fedeltà fino alle nuvole, la tua giustizia è come le montagne di Dio, i tuoi giudizi sono un grande abisso, O Eterno, tu conservi uomini e bestie, O Dio, com'è preziosa la tua benignità, perciò i figliuoli degli uomini si rifugiano all'ombra delle tue ali, sono saziati dall'abbondanza della tua casa e tu li abbeveri al torrente delle tue delizie, poiché in te è la fonte della vita e per la tua luce noi vediamo la luce, continua la tua benignità verso di quelli che ti conoscono e la tua giustizia verso i retti di cuore, non mi venga sopra il piede il superbo e la mano degli empi non mi metta in fuga, ecco là gli operatori di iniquità sono caduti, sono atterrati e non possono risorgere.